Se io sarei un pittore, ti pitturo. Se io sarei uno scultore, ti sculto. Se io sarei un fioraio, ti fiorisco. Ma siccome io sparo i fuochi d'artificio, Mina, ti puoi dare una botta? Senti, Lanuccio, io e te dobbiamo rivedere il nostro rapporto. Sì! Hai fatto pure il filmino, miro, miro, miro. Miro, miro. Miro, miro. Miro, miro, miro. Si mangiare, mangiare. Certo, poi li mangiwege la casa. Miro, miro, miro. Sì!